Sempre Marc Marquez, sempre infermabile, il campionato lo sappiamo che lo può perdere solo lui, ma ormai non ha neanche più senso di stare a parlare di mondiale, ha molto senso invece iscriversi al canale e attivare la campanellina così non vi perdete nessun video, che ne arriveranno molti altri succulenti durante questa pausa estiva, così rimaniamo sempre sul pezzo. Ero via in vacanza lo scorso weekend a Barcellona, ma comunque ho seguito tutto e nei momenti morti delle giornate recuperavo quello che succedeva, le interviste e tutto il resto, anche se sì, non dovrei andare via proprio quando c'è la MotoGP, era una cosa che non avevo notato quando avevamo prenotato la vacanza. E per uno come me che segue il weekend al mercoledì e giovedì, dove guarda tutti i dettagli possibili, mi dà anche un po' fastidio perché sono in una full immersion in pratica, così come poi per il calcio, per il Milan è la stessa cosa, e se volete c'è il canale dedicato solamente al calcio, per quello dateci un occhio. Poi io dal 2022 ad oggi in estate sono sempre andato in Spagna e ve la consiglio perché ci si diverte un botto e compro i giornali sia come ricordo perché mi piacciono e anche per leggerli perché mi sto entrenando in Abral il Pagnol. E quando ho comprato Marca c'era questa bella copertina con in prima pagina Marc Marquez a tutta vista, e lì mi sono detto, in Italia una copertina del genere, Valentino escluso, non verrebbe mai fatta, e sappiamo già il motivo, perché il giornale non ha un ritorno mediatico, perché il calcio è la notizia principale del nostro paese, e ve lo dice uno che è fanatico del calcio, ma sta sul cazzo anche a me vedere sta cosa, viene solo dedicato uno spazietto in alto a lato, ma non una copertina gigantesca. Purtroppo è una cosa che sappiamo e bisogna anche mettersi comunque dal lato di chi vende, e quindi mettono notizie che appunto fanno notizia. Io che sono sia fanatico del calcio che delle moto, penso che comunque è brutto non dare spazio alle moto, considerando che comunque fino a poco fa c'era Bagnaia, italiano, su una moto italiana che vinceva 2 mondiali in MotoGP, ma se i media vogliono far diventare mediatico qualcosa lo fanno tranquillamente. Basta fare l'esempio di Sinner, su cui i media ci pompano perché è il nostro unico italiano che c'è nel tennis ed è un fenomeno generazionale, quindi è il suo momento adesso, ma Sinner come personalità è molto simile a Bagnaia, metodico, preciso, calmo, tranquillo, lavoratore. Sicuramente Sinner è ancora più serio di Bagnaia, sembra più essere un robot ancora di più e non ha quella personalità da ragazzo mediatico, simpatico, spavaldo e burlone, però comunque se i media vogliono farti diventare mediatico, ti fanno diventare. Questo per dire che secondo me Bagnaia a livello mediatico poteva avere nettamente più rilevanza per il discorso che dicevo prima, cioè il pilota italiano che vince su una moto italiana mondiale della MotoGP doveva secondo me avere un ritorno mediatico nettamente superiore a quello che ha ricevuto, quasi alla pari di quello che sta avendo Sinner. È una riflessione su cui possiamo farci un video a parte, ma comunque siamo tornati a Brno. Mamma mia che bella Brno, ragazzi, che pista fantastica, una delle mie piste preferite e soprattutto storiche, con un asfalto riasfaltato alla grande, ragazzi, che grip c'era un grip della Madonna, e infatti qualche problemino agli ingegneri l'ha causato nel gestire il setup e sulle pressioni delle gomme, ma di quello ne parliamo tra poco perché ovviamente mi devo sfogare contro il regolamento. È tornato Martin, direi anche alla grande, e come sappiamo di tutta la vicenda con Aprilia che si è risolta con lui che rimane, ne parliamo in un video dedicato che uscirà la prossima settimana, così con il quarto episodio chiudiamo questa soap opera. E spoiler, vi anticipo un tema del video, che figura di merda di Martin e il suo manager Albert Valera, vi dico solo questo. No, comunque Martin è bene questo weekend e penso che il periodo brutto ormai sia alle spalle e che ora possa concentrarsi sul futuro, che sarà sempre in crescendo. Io ve l'ho sempre detto che vedo un Martin competitivo sulla Aprilia, che può essere da podio se è al 100%, e ritornare dopo un lungo calvario ed essere già particolarmente veloce, centrando il Q2 subito e facendo 2 belle gare stando nei 10, è tanta roba e vuol dire che una buona base di partenza c'è. Oltretutto il venerdì non deve neanche essere stato così facile, perché per uno che torna dall'infortunio e si ritrova alle peggiori condizioni possibili, ovvero pioggia e quel mezzo asciutto e bagnato che rompe i coglioni, non è il massimo insomma. Però comunque alla fine può solo che migliorare, quindi vediamo che potenziale tira fuori dalla RSGP. Prima di passare all'analisi del weekend c'è da parlare un po' di mercato, perché i tasselli iniziano ad andare al loro posto, e per quanto riguarda la MotoGP la notizia che credo sia la più importante di tutte è quella della KTM, che avrà 4 moto anche l'anno prossimo, quindi niente trasferimento di Tech 3 da altre parti. È importante parlarne perché l'effetto domino lo poteva causare proprio la casa austriaca nel mercato, con il team di Poncharal che magari andava in onda e vari piloti cambiavano sella, e invece no,
tutto rimane come prima, quindi la KTM tiene i suoi piloti anche per il 2026. La Honda dovrebbe rinnovare Marini e questa era una di quelle cose, di quelle trattative che non pensavo andassero in porto. Credo sia dettata anche dal fatto che con Martini non si è fatto nulla e quindi per un altro anno la Honda rimane con i suoi piloti nel team ufficiale, ma bisognerà vedere Diogo Moreira se fa il salto o no. Da quanto ci dice Sky, i giapponesi hanno messo sul piatto 1,5 milioni per 3 anni e direi che anche un bel malloppo per uno come Moreira, che sì, è un bel talentino ma non ha ancora dimostrato nulla, e infatti penso che se dovesse andare in MotoGP sia una cosa un po' prematura, ma se dovesse effettivamente passare lo piazzerebbero in un delle CR Daihatsu al posto di Chantra che tornerà in Moto2 nel 2026. Però di Moreira si parla anche di Yamaha Prama, che bisognerà vedere chi sarà il compagno di squadra di Toprak il prossimo anno, perché io credo che Oliveira sia spacciato e Miller abbia tipo un 2% di possibilità di rimanere. Vediamo se Paolo Campinotti deciderà se rivoluzionare la squadra oppure no. E Morbidelli dovrebbe rinnovare con VR46 e questo era uno di quei temi apparentemente scontati, perché Acosta sarebbe rimasto in KTM anche nel 2026. Io sono sempre rimasto su questa posizione. andrà via nel 2027, questo è molto probabile, quindi per l'anno prossimo avremo solo qualche piccolo cambiamento nei team satelliti di Honda e Yamaha, mentre i veri botti ci saranno nel 2027 secondo me. Il mercato del prossimo anno sarà uno di quelli dove ci saranno da prendere i popcorn in mano, perché avremo delle belle bombe. Rueda è sempre più imprendibile, diventa sempre più maturo ad ogni gara e dunque il mondiale della Moto3 lo può perdere solo lui. Si vede che ha molte spanne sopra gli altri. Bello rivedere nella bagarre anche Denis Foggia, migliore degli italiani in quel di Brno, però per me questo Massimo Chiles si candida come potenziale vincitore del mondiale dell'anno prossimo. È un rookie velocissimo, forse non così talentuoso come magari un David Alonso del 2024, però è bello tosto e l'anno prossimo si giocherà al mondiale con i soliti della categoria che rimarranno, tipo Munoz, Piqueira, Salmansa, no, tutti questi, avete capito? Se non andranno in Moto2 ovviamente, ma anche con Guido Pini, prima pole in carriera e anche lui a livello di talento puro credo che sia anche più forte di Chiles e mi piacerebbe vederlo con una moto leggermente più competitiva. Secondo me sarebbe spesso lì davanti costantemente e anche lui l'anno prossimo sarà uno di quelli che si gioca al mondiale. Ma il vero vincitore è Marco Morelli, che solo per il numero che ha, oltretutto con la stessa grafica, merita di diventare un pluricampione del mondo. In Moto2 più o meno la stessa cosa. Manu Gonzalez va in Manu Gas, il mio pupillo, viaggia sempre di più verso il titolo, prestazione solida, accontentandosi di prendere la terza posizione per guadagnare punti su un Canet che fa uno 0 molto pesante e poteva anche evitarlo essendo la prima curva del primo giro. È partito indietro e quindi avrà avuto sicuramente della foga e della fretta nel voler rimontare subito, e questo dimostra un Canet che già è meno di veloce di Gonzalez ed è un Canet che tende sempre a sbagliare un po' troppo. Tra l'altro futuro incerto perché non dovrebbe neanche restare in Moto2 a quanto dicono le ultime voci, si parla di Superbike e staremo a vedere. Grande rimonta per David Alonso, da 20° a 9° e questa annata per lui non è quella del campione della Moto3 che va subito veloce in Moto2 tipo come Acosta, ma non è neanche quella disastrosa di un Guevara dalla Moto3 alla Moto2, è in una via di mezzo dove comunque sta facendo vedere di essere veloce e che piano piano ha sempre più confidenza e si ritrova ogni tanto anche davanti. L'anno prossimo può fare lo step per giocarsi il titolo, come magari anche Olgado, che anche lui è spesso solido nei risultati. Apro una parentesi su Mattia Pasini che da wildcard all'età di quasi 40 anni fa sempre capire e confermare di meritare più lui una sella rispetto a molti altri piloti che pagano per correre e non sono all'altezza. Questo è un discorso che sappiamo e che negli ultimi anni si è molto ingrandito, ma Pasini quando fa le wild card ci rimanda sempre a questo, che lui essendo stato comunque un ottimo talento che guida con un gran deficit per quel problema al braccio è sempre veloce e sta davanti a gente che ha 20 anni meno di lui, dimostrando che il livello della Moto2 odierno è basso. Questo per me lo è da tanti anni, il livello della Moto2 ma anche della Moto3 non è così alto quando si vedono soprattutto i passaggi da una categoria all'altra, e anche per il fatto che la gente che paga per correre non è forte, non è assolutamente forte, ma nel motorsport sappiamo che ci vogliono anche gli sghei, soprattutto in questi ultimi tempi, e la meritocrazia se ne va a far fottere. Mi dispiace però per la caduta del Paso, perché ecco, uno dei suoi principali difetti è che la lanciava molto spesso. Qui è partito male e voleva rimontare, però il suo pronostico di caduta in una gara è molto alto, rischia sempre di non finirla anche con queste wild card che fa.
Le condizioni miste del venerdì MotoGP hanno riequilibrato come sempre un po' i valori, vedendo quasi tutte le case nella top 10 e anche nella top 5. Ha tirato un bel botto Ogura ed è andata particolarmente bene perché la moto poteva finirgli addosso e anche in una maniera bella forte, ma fortunatamente non è stato così. E come dicevamo prima, queste condizioni mezzo asciutto e bagnato sono le peggiori che ci possono essere, dove la strategia deve essere ben calibrata. Secondo me qui a Brno, che con la pista che andava sempre di più ad asciugarsi, era un bel terno all'otto, e Alex Marquez fa comunque un gran capolavoro. Caduta, rientro di corsa ai box, prende la seconda moto e con un one shot entra in Q2. Ritorno alla pole per Bagnaia in qualifica, dettata anche dalla caduta di Marquez sul finale. C'è stata anche una leggera polemica di Alex Marquez su Bagnaia e la strategia che ha avuto Pecco in Q2, dove ha detto che un pochino l'ha rallentato, ma comunque la pole l'avrebbe fatta Marc Marquez contro ogni pronostico, ma ha anche detto che la caduta di Zarco che ha avuto davanti l'ha un pelo distratto e ci può stare, ma contro ogni pronostico l'avrebbe fatta lui. E poi c'è il solito Quartararo che sul giro secco sappiamo che è una belva e riesce a portare la Yamaha a quel livello superiore. Conferma come sempre dell'Aprilia sul giro secco anche con Raul Fernandez, ma lì ci arriviamo tra poco perché parliamo della sprint. Come abbiamo detto tutti, questa regola delle pressioni delle gomme è scandalosa, è una gran troiata, un lavoro allucinante che fa venire nervoso ogni volta. Già vedere un gran premio che potrebbe finire dopo una mezz'oretta dalla bandiera a scacchi è ridicolo, tipo come Vignales in Qatar e tutti gli altri casi. Lo dicono poi, va bene, subito dopo dalla penalità con i dati che hanno, e quindi la notizia è immediata, ma è inammissibile un lavoro del genere. E qui a Brno abbiamo avuto un'altra escalation. Riprendendo brevemente la regola delle pressioni, che è stata introdotta dal GP di Silverstone del 2023 e poi rivista a modo per il 2024, è una regola in cui i piloti devono rispettare questi parametri. Il limite minimo per la gomma anteriore è fissato a 1,8 bar, mentre quello posteriore è stato fissato a 1,7 bar. Tutti i piloti devono mantenere questi valori per almeno il 60% dei giri della gara lunga e per il 30% della sprint. In caso di violazione, in automatico scatta la sanzione, 8 secondi di penalità nella garetta, 16 se l'infrazione avviene durante la gara normale, e i dati vengono presi dai tecnici della Michelin ad inizio gara, cosa che anche lì, vabbè, per me non ha senso, ma lasciamo perdere. È arrivato un comunicato dalla FIM e dalla Michelin in cui hanno dichiarato che hanno avuto delle difficoltà nel leggere i dati dai sensori che rilevano le pressioni delle gomme anteriori, ed è venuto fuori anche una cosa che non balza all'occhio ma che è importante dirla, che nelle gomme davanti ci sono due sensori. Uno che manda i dati alla direzione gara che li vede in tempo reale e uno che manda i dati alla centralina della moto che i piloti possono vedere mentre corrono. Infatti Marquez e Bagnaia dicevano che vedevano dal dashboard che erano sotto il limite della pressione e di conseguenza si sono adattati. Poi con Pecco il discorso cambia perché c'è stato un problema elettronico che ha sbagliato a dargli le informazioni sul dashboard, cioè che in realtà non era sotto il limite, l'elettronica ha fatto le bizze. E dunque, come dicevamo prima, la direzione gara ha avuto dei problemi nel leggere i dati che arrivavano dai sensori, che hanno dato degli under investigation per errore perché appunto c'è stato un malinteso nella lettura dei dati. Oltre a Marquez e Bagnaia, anche Ogura e Rins erano finiti nel mirino senza poi ricevere la penalità. Va a farsi fottere lo spettacolo con questa regola di merda, e oltretutto non sono più gare di moto, ma gare che, come dicevamo prima, rischiano di finire dopo la bandiera a scacchi, e gare in cui i piloti devono comportarsi in una certa maniera per non prendere la penalità e stare dentro i limiti. Cioè, che cazzo di gara è dove uno lascia passare un altro pilota per rientrare nel limite della pressione perché sa che è fuori parametro, per poi riattaccarsi e far scaldare la gomma davanti per non incappare nella penalità? Uno deve stare davanti e poter condurre la gara come vuole, senza stare a pensare di essere fuori dal limite, perché la mentalità e il comportamento del pilota cambia di conseguenza. Non è assolutamente un discorso contro i piloti, perché giustamente loro non vogliono prendere la penalità e fanno il possibile per evitarla, e questo comportamento è una conseguenza di una regola che non ha assolutamente senso. Non sono più gare di moto queste se ci mettiamo anche aerodinamica, abbassatori e tutto il resto che sta snaturando il cuore della MotoGP. Ma tanto anche per il 2026 avremo questa regola stupida e vedremo con l'arrivo di Pirelli dal 2027 come cambieranno le cose. Andando invece nell'analisi della sprint e tenendo conto comunque di questo discorso, si può nettamente vedere la superiorità di Marc Marquez, in cui può fare quello che vuole. È davanti a tutti, vede che è fuori un attimo con la pressione, si rimette dietro un attimo, torna nei parametri e ripassa tranquillamente. Quando sa
sa che è il momento giusto, senza doversi stressare più di tanto, come se giocasse in modalità principiante. Il discorso di Marquez, parlando anche della domenica, è sempre il solito. Ha vinto il mondiale e può perderlo solo lui. C'è una superiorità troppo disarmante, ma non solo per lui stesso, ma come dicevo anche dagli avversari che non riescono a contrastarlo, perché lui corre in scioltezza, mica si sforza tra virgolette, e correndo in questa maniera normale senza essere contrastato, gli altri dovrebbero farsi delle domande. Alex Marquez sbaglia nettamente su Mir ed è giusto che si becchi la penalità che gli hanno dato, e non è stato un fine settimana facile per Alex, dove a parte il gran numero nella practice è sprofondato in 17ª posizione nella sprint e in gara ha centrato Mir. È un Alex che, va detto, quando è dietro non sembra essere quel pilota maturo che vediamo quando è davanti, forse anche la foga della rimonta è inciso, però così ad inizio gara entrare in una maniera un po' troppo decisa contro una Honda che sai che la passi quando vuoi è un po' esagerato. E come dicevo, quando Alex è appena nelle retrovie, quando è nel gruppone con gli altri piloti dove non c'è suo fratello Mark, qualche sbavatura tende a farla, tornando ad essere una versione di un pilota non completissimo. Ci ricordiamo anche in Qatar su di Gian Antonio, oppure quell'ingresso alla Drisake a Jerez dove tra un po' fa uno strike della Madonna. Ci sta a sbagliare, perché ovviamente sbagliamo tutti, però fateci caso che quando è appena dietro tende a fare più cazzate rispetto a quando è solo in seconda posizione dietro Marquez. Sarà perché magari si sente un po' meno sicuro nelle retrovie? Non lo so, fatemi sapere anche la vostra nei commenti. E mi è sfigatissimo comunque, se non si stende lui da solo viene centrato, e gli hanno pure cancellato il volo dell'aereo dopo, quindi direi tutto a gonfie vele. Sono contento di tornare a parlare di Enea Bastianini, pilota che merita l'attenzione, e devo dire, minchia, tornato da qualche acciacco intestinale non me l'aspettavo così veloce. Vediamo se sarà stato un po' l'asfalto nuovo della pista che aveva un grip della Madonna a favorire questo weekend positivo, oppure se c'è stata una chiave di volta. Da un momento all'altro così di punto in bianco mi sa anche un po' strano, e le prossime due gare ci confermeranno se è effettivamente tornato competitivo oppure no. Giri Buora, il suo capotecnico, ha detto che potrebbe essere una svolta in cui Enea riusciva a guidare la moto come voleva lui e non il contrario, e ha fatto veramente molto bene con il Q2 e il podio nella sprint. Per la gara peccato, perché anche qui la foga potrebbe aver giocato un bel fattore, con la colina lì di poter fare il podio e il fatto di essersi ritrovato nel gruppo di testa dopo molto tempo. Aveva voglia di fare podio e questa eccessiva voglia forse lo ha portato a sbagliare. Dunque speriamo che sia di buon auspicio questo weekend. Io ho ancora dei dubbi e le prossime due gare ci diranno meglio se gli sviluppi stanno andando nella direzione giusta e se potremo riniziare a vedere spesso Enea nei 10 o in Q2 e non a cavallo della zona punti. Bezzecchi ragazzi, Bezzecchi, che bel pilota, lui ci fa proprio divertire, conferma sempre di più di essersi preso l'Aprilia in mano e di poter ambire anche ad un'altra vittoria nel corso di questa stagione, pure in condizioni normali e non quelle un po' strane del weekend di Silverstone. Il potenziale c'è e Bez è tornato ad essere quel pilota che ha il talento per andare forte. Quello del 2024 non era il Bez che conoscevamo e lo sapevamo anche, e vederlo veloce su una moto che non è la Ducati ha ancora più valore, perché vuol dire che il pilota c'è ed è veloce. La velocità non si perde, così come il talento. Grandi sorpassi e una grande seconda posizione, giro secco, sempre tenuto costante dopo un inizio non facile, e ve l'ho detto, nella seconda parte di stagione l'Aprilia con Bezzecchi e Martin può fare molto bene, e gli aggiornamenti che hanno portato hanno giovato anche a Raul Fernandez, che ultimamente è sempre costante e se continua così può anche meritarsi il rinnovo, anche se per me non è niente di che, come pilota e c'è sicuramente di meglio. Se non lo rinnovassero non sarebbe tutta questa gran perdita, ma probabilmente anche le voci di mercato sul suo possibile addio e anche l'aver visto Manu Gonzalez provare l'Aprilia ad Aragon un po' l'hanno svegliato forse. Ho visto un Pecco Bagnaia diverso questo fine settimana, con del fuoco negli occhi, aggressivo, cioè con la voglia di stare davanti vedendo che il potenziale c'era, però al momento la solfa è sempre la stessa, è il risultato quello che conta ed è fuori dal podio. È una GP25 che non si adatta alle sue caratteristiche e direi anche in una maniera molto grande, perché non riesce neanche a provare a vincere, e l'avere Marquez a fianco nel box fa la sua parte, e del discorso psicologico ne abbiamo dette e ridette, ma siamo sempre alle solite, e come dicevo nel dopogara del Sachsenring di miglioramenti per Bernot non ne prevedevo, infatti è andata così. Lui ora deve solo concentrarsi sul fare secondo nel mondiale e non pensare più di essere in lotta per il titolo, cioè di correre in maniera sciolta.
non prevedo, come già pensavo, di vedere dei cambiamenti per una svolta di Bagnaia e fino a fine stagione si rimarrà così, con magari sì, qualche miglioramento ma non importante. Ed è una stagione storta a tutti gli effetti, quella in cui ti girano contro anche determinati eventi, tipo l'errore della squadra nella practice con la media posteriore invece che con la soft, oppure i problemi di elettronica del dashboard che ti segnalano una pressione della gomma diversa da quella che è. Sono tutte cose che ti fanno dire che è un'annata no da cui bisogna uscirne solo fidandosi del processo. Ed è raro vedere Bagnaia incazzato che lancia il guanto, vuol dire che è una situazione particolarmente grave perché lui è sempre tranquillo, pacato e calcolatore pure in momenti dove c'erano dei problemi. Da Barcellona vi ho comunque messo la storia per le vostre considerazioni dello spazio social e dunque vediamone alcune come questa di Simo91 che chiede: ma secondo te entro fine stagione possiamo vedere un duello Marquez-Martin? Allora, è una domanda interessante, potrei dirti anche di sì, ma forse solo quando Marquez ha vinto il mondiale tipo a 3-4 gare dalla fine. Sicuramente Martin andrà sempre in crescendo durante la seconda parte di stagione e può arrivare al livello della seconda posizione, quindi magari sì, in gara un duello ci potrebbe anche essere, ma tenendo conto comunque della superiorità di Marquez che lotta per 1, 2, massimo 3 giri e poi va via. Bella questa di Zin Leonardo che chiede: secondo te se Marc Marquez non andava in Ducati con Bagnaia era così o come nel 2024? Allora, non pensando dove sarebbe potuto andare Marquez, se in un altro team oppure rimanendo in Gresini, avremmo visto un Bagnaia diverso e sicuramente più veloce, forse un po' meno del 2024 se la GP25 è questa che gli dà dei problemi, ma a livello psicologico era tutta un'altra storia, già a partire dall'avere un pilota diverso a fianco nel box. Ale Cracco: nel 2026 a Pecco non conviene cambiare aria, contratto permettendo? No, per due motivi. Il primo, che se scendi da una Ducati attualmente non vinci, e secondo perché Bagnaia è uno che come persona è un signore e rispetta i contratti e non avrebbe senso rescindere prima per un'annata storta. Nel 2026 poi per il rinnovo in vista della stagione 2027 se ne può parlare. Io vi ho già detto che per me non rinnova. Ma questo qui ve l'avevo detto già da inizio dell'anno scorso, senza contare il discorso di Marquez. Questa domanda non c'entra con il weekend di gara, ma c'entra con il canale perché Desmojo21 chiede: quando farai gli speciali anche per la Superbike? Non sono in programma e non credo di farli. Poi vabbè, in futuro le cose cambiano sempre, quindi non si sa mai, però non li farò perché semplicemente io non sono appassionato della Superbike. A me le derivate di serie non sono mai tanto piaciute, nel senso che non la seguo con l'attenzione assidua e la passione che ho per il motomondiale, in cui cerco di scovare ogni dettaglio possibile, seguo il weekend di gara dal giovedì con le dichiarazioni e programmi di fine giornata. Il mio rapporto con la Superbike è un po' simile a quello della Formula 1, cioè preferisco la Superbike perché sono due ruote e c'è più spettacolo, ma la guardo se non ho nient'altro da fare, preferisco fare altro. Ovviamente la seguo stando sul pezzo dove leggo le notizie e guardo i risultati, tipo Redding che è tornato nel British Superbike o Cianoncio, possibile sostituto di Ria in Yamaha, quindi sì, rimango aggiornato ma non ho la stessa passione del motomondiale. Certamente a livello di preparazione di contenuti dopo gara della Superbike si potrebbero anche fare, ma non è una cosa su cui punto adesso. Andiamo con le pagelle, partendo dal team VR46 in cui Digi ha fatto un weekend disastroso, da 4 in pagella perché è stato veramente un fine settimana no, rimanendo fuori dal Q1, cadendo nella sprint e facendo una bruttissima gara, un Di Gian Antonio irriconoscibile. KTM ufficiale, un bel 8,5 a Pedro Acosta che fa due podi importanti, mentre Binder dal 5 al 6 perché sì, riesce a rifarsi nelle due gare finendo nei 10, ma rimane comunque l'ultima KTM nel complesso del weekend, pure con la caduta di Bastianini, è stato in difficoltà tutto il weekend e dunque su Enea io gli do un bel 7,5 che sarebbe potuto anche essere un 8 se non si fosse esteso, ma il discorso su di lui l'abbiamo già fatto e vediamo le prossime gare. Yamaha Pramac Oliveira 5, sempre più spacciato, e Miller un 6,5 perché comunque in Q2 ce l'ha messa, in top 10 c'è finito. Magari Campinotti potrebbe puntare su di lui ancora un anno se mantiene questi risultati da top 10, avendo un pilota di esperienza da affiancare a Toprak senza averne due completamente nuovi. Aprilia Trackhouse Ogura è calato molto da quando si è fatto male, voto 5 al suo weekend e invece voto 7,5 a quello di Raul Fernandez. Honda ufficiale, 6 a Marini e a Mir, vabbè non gli si può dire molto, anche stavolta non è colpa sua, gli do 6 anche se nella sprint è finito molto dietro, comunque dopo una bella qualifica. In LCR, Zarco 6, torna a finire comunque una gara dopo vari 0, anche se comunque fa un po' più fatica rispetto al solito.
Quartararo 8 e Rins 5 per essere brevi, Yamaha ufficiale, mentre nel team Gresini 4,5 ad Alex Marquez, che anche lui incontra un weekend non facile, e la Verstesumir abbassa molto il voto, altrimenti comunque saremmo stati sul 5, e un normale 6 ad Aldeguer. Voto 9 a Marco Bezzecchi, che è sempre più in confidenza con la sua Aprilia, e voto 8 a Jorge Martin, che anche se non è al 100% torna in grande stile. Manca la Ducati ufficiale, 9,5 a Marc Marquez e 6,5 a Bagnaia per la pole, altrimenti siamo sempre sull'orlo dell'insufficienza. State belli carichi ragazzi, perché durante questa pausa estiva usciranno dei contenuti veramente molto interessanti fra storytelling, Martina Aprilia e tante altre cose che bollono in pentola, quindi ricordatevi di iscrivervi al canale e attivare la campanellina, così noi ci vediamo alla prossima per un nuovo video. Ciao!